Buongiorno Giovanni. Parla, parla, puoi parlare. No, perché dicono che ci accavalliamo, allora ok, parlo. È una puntata gioiosa. Radio Mu, pensaci tu, abbiamo deciso di parlare di gioia perché finalmente sembra che si torni a giocare nei prati, sempre con discrezione naturalmente, però comunque si può tornare a giocare all'aperto. E quindi questo per noi è una grande gioia, per cui parleremo di gioia con Donatella Mondin che ci leggerà una storia, giusto? Parla! Legge una storia ambientata meravigliosamente en plein air, quindi con tanto sole, tanta luce, che dà quindi speranza a tutti, insomma, di poter veramente riprendere a gioire all'aperto. Nella fattoria dei campi, che è la sua fattoria didattica, per cui grazie Donatella. Poi, vabbè, canzoni sull'orto, canzoni sul pomodoro, cos'è che avremo? Canzoni di bambini che giocano nei prati. Esatto, avremo due canzoni, sei bambini nel prato e poi una canzone scritta con Anna Lavatelli che si chiama Pomodoro Song, una bella canzone sul pomodoro che dà tanta gioia anche in tavola. Anche visivamente, il rosso del pomodoro. Bello. Parlavamo di sentimenti, continuiamo con questo nostro viaggio all'interno dei sentimenti, sentimenti e musica. Abbiamo parlato di rabbia, di paura, oggi parliamo di gioia, di felicità e quindi un pezzettino di musica che naturalmente ci hai suggerito tu domenica scorsa con l'inno alla gioia, naturalmente non poteva mancare. Un personaggio pieno di gioia come Ludwig van Beethoven, che era un depresso terribile, però ha scritto delle cose meravigliose. Ma il testo non l'ha scritto lui, quindi va bene così. Va bene, dai. Allora, ci gustiamo questa puntata ricca di gioia, va bene? Avanti tutta! Ciao a tutti e a tutte. Oggi la storia ve la racconto qui nel mio orto. Festa di primavera. L'inverno era stato lungo e triste, il cielo quasi sempre grigio, niente rondini né canti di uccelli, gli alberi spogli dormivano. La prima pianta che si svegliò fu il sambuco. «La luce, il sole!» gridò. E dalle gemme dei suoi rami spuntarono le prime tenere foglioline. Poi chiamò gli altri amici alberi. «È tornato il sole! Mettiamoci il vestito nuovo e facciamo una bella festa!» La prima pianta a dire sì fu la forsizia, che si illuminò di giallo come il sole. Poi il mandorlo si ornò di un velo bianco da sposa. L'albicocco si vestì di rosa. Il ciliegio si preparò una soffice pelliccia di fiori bianchi. Il noce mise una parrucca di foglioline verde chiaro e i gelsi, che erano tanto potati, si fecero delle treccine con i pochi capelli rimasti. Meglio che niente. Solo un povero gelso, che era stato potato un po' troppo, si vergognava di mostrare la sua testa ancora pelata e restò a guardare da lontano. I fiori avevano già indossato abiti da ballerini dai molti colori. Bianchi, gialli, viola, azzurri, arancioni. Persino alcune erbe di frumento, nate lì per caso, si fecero crescere i capelli dritti alla moda e la spiga verde. Le felci si levarono la pelliccia marrone che avevano quando erano secche e indossarono giacche a righe verdi brillanti. Il giorno della festa il sambuco invitò il vento e il vento arrivò. Fischiò, suonò, fece danzare alberi, erbe, fiori. Le piante agitavano le lunghe dita e si accarezzavano. Nessuno però voleva danzare con le robinie perché avevano le spine pungenti. Allora ballarono il boogie boogie e il rock and roll senza toccarsi. Poi il vento soffiò più forte e portò la festa tante piccole nuvole bianche che si univano e giocavano a formare strane figure.
Le rondini cantavano e facevano acrobazie. Le piante si scatenavano in balli, incrociavano le braccia, dondolavano le chiome e si mandavano baci. I pioppi lanciarono nuvole di piumini che portavano i semi lontano e i soffioni facevano volare le piccole piume che il vento portava via. I fiori si scambiavano baci di polline e il sole giocava con i raggi d'oro fra le foglie. Infine il vento cessò e la festa dell'amore finì. Gli alberi del bosco si tolsero l'abito bello e indossarono la tuta verde e così si misero tutti al lavoro. Spero vi sia piaciuta. Ciao ciao, alla prossima! Bambini nel prato con la voce di uccelli che corrono veloci, pomeriggio dorato di rigori di palla nel fitto della luce, cresce la musica che ha seminato in me, il silenzio d'amore. Silenzio d'oro, che lenta voce è. I bambini leggeri dentro l'erba che tinge le mani ed i ginocchi, pomeriggio che sera solo il salice piange nell'angolo degli occhi, cresce la musica che ha seminato in me, il silenzio d'amore, silenzio d'oro, che lenta voce è. Tempo fa esistevano ancora spiagge pulite, finché la plastica non si rese conto che erano un ottimo posto per andare in vacanza. Con l'evoluzione nacque però una coppia di stoviglie di metallo. Cosa è successo a questa spiaggia? Non lo so, ma non mi piace per niente. Perfino la sabbia non può respirare attraverso tutta questa plastica. Forza amici, forza famiglia, abbiamo bisogno di aiuto. Quando gli altri arrivarono erano sconvolti che così tanta plastica esistesse sulla terra. Un giorno, mentre un macio di plastica stava passeggiando lungo la spiaggia con fierezza, le stoviglie di metallo avevano già un piano in mente. Wow, mi sento molto più sicuro ed ecologico, disse il macio evoluto. Dai ragazzi, dobbiamo farlo tutti. Così è come l'evoluzione creò un mondo senza plastica, usa e getta. Siamo più intelligenti, evolviamoci! Venite a Casa Pace per avere in prestito stoviglie per le vostre feste. Dite no alla plastica, usa e getta e fate un picnic in una spiaggia pulita. Anche oggi il nostro spazietto dedicato a musica e sentimenti. Ne abbiamo già parlato nelle due puntate precedenti di Radio Moody, un sentimento importantissimo come la rabbia e di un altro come quello della paura. Oggi siamo molto contenti, per cui abbiamo deciso di parlarvi di un sentimento speciale, che è quello della gioia, naturalmente. Sentite in sottofondo, questo è l'inno alla gioia che tutti voi conoscete perché sicuramente a scuola lo avete cantato, suonato, lo avete sentito, insomma è famosissimo anche tra il nostro pubblico di bambini.
E vi ricordo che l'Inna alla Gioia di Beethoven è stato musicato però su una poesia, su un'ode di un poeta importantissimo, Schiller, un poeta tedesco, che pensate un po' cosa faceva dire al suo coro, perché questa è un'opera cantata anche. Faceva dire: fratelli, insomma, di tutta Europa, abbracciatevi, baciatevi, che il vostro bacio vi unisca a tutti, perché sopra il cielo stellato ci deve essere un padre di grande bontà, e quindi noi lo ringraziamo. E quindi, insomma, noi auguriamo che questo possa avvenire ancora, di poterci abbracciare, baciare come desiderava Schiller già più di 2 secoli fa. E vogliamo però chiedervi, a proposito della gioia, ma voi dove la provate questa gioia? Sentite il cuore che batte più forte quando siete felici? Sentite che le mani vi sudano oppure che la voce trema un po'? E quando siete felici? Quando ricevete un dono, quando ricevete una gentilezza da qualcun altro, quando vi sentite soddisfatti per avere raggiunto un risultato che volevate raggiungere voi, insomma, quando siete felici? Cosa vuol dire essere veramente felici? Ascoltate il vostro corpo, il vostro cuore che batte, e sicuramente lo scoprirete. Ramesse il faraone regnava sull'Egitto, quel che faceva storto non gli veniva dritto. Poteva avere tutto pagando a peso d'oro, ma non poté comprare la pappa al pomodoro. Oh bello mio, mi spiace per te, ma il pomodoro ancora non c'è. Devi aspettare che arrivi Colombo, che ce lo porti dal nuovo mondo. Sei nato prima, che ci vuoi fare? Niente pomodori da mangiare. Pitagora inventava le somme sui quadrati, faceva conti giusti se non erano sbagliati, non conosceva ostacoli fin quando un brutto giorno tentò di preparare i pomodori al forno. Oh bello mio, mi spiace per te, ma il pomodoro ancora non c'è. Devi aspettare che arrivi Colombo, che ce lo porti dal nuovo mondo. Sei nato prima, che ci vuoi fare? Niente pomodori da mangiare. Caio Giulio Cesare, in guerra contro i Galli, andava indietro e avanti, per monti e per le valli. E allora di mangiare, là nel romano foro, chiedeva se facevano la pizza al pomodoro. Oh bello mio, mi spiace per te, ma il pomodoro ancora non c'è. Devi aspettare che arrivi Colombo, che ce lo porti dal nuovo mondo. Sei nato prima, che ci vuoi fare? Niente pomodori da mangiare. Oh bello mio, mi spiace per te, ma il aspettare che arrivi Colombo, che ce lo porti dal nuovo mondo.
Bene, noi siamo a questo punto super felici. Lo eravamo già prima, ma dopo questa puntata veramente siamo pieni di felicità e di colori. Allora, abbiamo deciso però, per salutarvi, per darvi l'appuntamento alla prossima puntata, di farlo in musica con te, Giovanni. Sì, abbiamo pensato di farlo in duetto, ma non viene con Zoom. Ah già, siamo fuori sync. E vabbè, quindi ci feliciamo in un altro modo. Comunque io vado lo stesso, pensando che tu mi segui. Una cosa felice, poco si dice e molto si fa. Un bel pensiero è la felicità. Un bel pensiero è la felicità. E voilà. A domenica prossima con Radio Mu. Ciao a tutti. Ciao. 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 Ciao.